Siamo pronti con Rayman? Ciao a tutti Bello Eccoci qua Un secondo che anzitutto ti devi mettere in mano Il mago Esatto andiamo il mago più bello del reame Guarda qua Bellissimo Tu fai vedere una cosa Hai imparato una bella cosa Doppi pasto Marco Gerson Doppi nasone Doppi nasone Ok ragazzi Oggi andremo a mangiarci un melone Io perché ho fame Delizia ghiacciata Quindi diciamo anche lui che è una delizia ghiacciata Vuoi mangiarci un bel melone E' buono melone E' buono melone Ah poi c'è anche il Rayman L'altro tipo Cosa è sto domando Ah Ok No attento Ti scaccia il ghiaccio Non si è ghiacciato per me Ghiaccio No si è scivota Io spero che sta camminando brutto In un set di merda Aspetta aspetta Facciamo in un set di merda No Non hai nulla Aspetta aspetta che posso ciò Posso trovare qualche Ma credo che vi devo mai questo Scusa Tipo siamo nel ghiacciato Attenzione Si ghiacciato Non so se è tipo una cosa Tipo Siamo una bibita ghiacciata Oppure siamo proprio nel Si no Non troviamo il ghiaccio Tutto è brutto Aspetta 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 Ok Ok Preso Questi posso se Presa Ok Questo dicevo io Ottimo C'è una moneta d'oro Oh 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 Quanti cose Oh quanti Oh quanti No Però si chiudono Ma chi è quello Bello Complimenti Bala panza Nerd Se sta rilassando Buonasera Oh cavola Un po' grande l'ambiente C'è qualcosa No Ok Ma tutto l'acqua Non ci possiamo andare Per cui ci possiamo andare Tutto l'acqua Un secondo Non sembrava notare Non può essere Ai dia No Qui non c'è niente E qui è coperto da queste cose E poi davanti E poi un po' più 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 Ok Eeeh Che è Le domine schienose Ok Come go Oh Qual è Però lo stesso italiano Ok Ok Oh cavolo L'acqua del cocomero L'acqua del cocomero L'acqua del cocomero Adore che tu c'è un nome Aspetta Peppe Peppe Ci donai l'un Ragazzi il cocomero C'è Puro Aspetta che tu c'è un nome Eh Mi sto prendendo L'acqua del cocomero Tu sei un ghiossi Bandi Blau Ok Tu c'è Una porchetta E qui te Ma ti Dove Dove si dopo un po' Tipo Sto preoccupando Aia Aspetta Vengo C'è un nome Dove andare Quello Si muove uno pure Perché si muovono Queste cose Perché si muove Tipo il terreno Magina che ha le modi Vabbè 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 Dice una cosa La sopra Isasbava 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 Oh Vincenzo Vai Corri Corri Ma che è Si Entra piccolo Scusami Era necessario Oh Oh Era necessario Era necessario Oh Che qui Dove andare a stregarmi Guarda sotto Modo d'oro Non scappia sta modo d'oro Tu è nel centro Ma te che dice Modo d'oro Ah bravo Sapido Questa è invece di drag C'è il potere del fuoco Vedi cambia le dimensioni Ah possono diventare piccolissimi Ah ecco Questo è il suo potere Che ho usato prima Fatti lì sono moneta Ok Allora lì c'è una moneta Che devo prendere No E la prendiamo così Ok Che foda Sono diventare piccolissime Visto E però come facciamo Ficchia No ma che è questa Cos'elettrica Facciamo La canzone è pure cambiata Attenzione Buonasera arancio Bello E prima l'abbiamo preso No Hai capito un po' la canzone Guarda un bel piano Non ci possiamo saltare di sopra No C'è ancora Oppure essendo piccoli Non ci facciamo puntarlo No No Hai capito Ma la moneta È doppio prossima Colgezza Oh che mossa Che abbiamo fatto Ah così diventiamo Di nuovo grande Che bello Attento per te Che stai facendo Così Ah no C'è di nuovo grande con me Ok Oddio Cosa sto guardando La morte Sto guardando Vai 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 Entra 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 Ok Andiamo No Andiamo piccoli Siamo diventati Quattro Cosa c'era Mamma mia Che mossa La signora Che ho fatto E vieni Ti salvo io Ok Così si fa Così Ah Questi non ci danno più fastidio Mi sa Oh Stiamo piccoli Non ci danno più fastidio Ho visto Salvato Io Sì Ok Mi sembrava un po' strano Questo posticino Che devo tirare qualcosa Oh yeah E non si fanno male Hanno perché loro Saffano sempre Hanno tutti i soldi grandi E' stato di fronte Io Uno Due Uno Dos Tres Cartote Ok Cannuccio Cannuccio Vai E ti salvo io Ti salvo io Ok Ok Oggi Non che lunga Direi che possiamo cambiare Oggi ci facciamo un bello spritz Di corto Vedete Il visuale è qui Ok così Salve per te Se è già morto Non è Sto di sa Ok O no Ah no Cadeva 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 Mi lasciate indietro Vero Mi lasciate indietro Ah Grazie Mi hai salvato Mamma mia Che mossa Andiamo Eccoli Ma che brutti Che siete Ma in questo In il mondo ci sono Ma ci sono un po' Come tutti Questi sono i nemici Abbiamo visto in questo episodio Via Uno Dos Tres E qua Mi qua Mi ho fatto male Vincita a tutti Vincita a tutti In questo Sartellino Ti fa pure l'occhiolino Ok 300 Boom Ah E la moneta L'abbiamo pure presa Dai Andiamo a fare la sfida A tempo Dopo passo Minuto e ventisei Ce la facciamo Ce la facciamo Ok Guarda come recupera Guarda come recupera Guarda come recupera dobbiamo essere Michael Jensen vado a mangi su però io guarda vado a mangi su però io vado veloce nel mal dipinto di blu in modo scafo suona in modo scafo suona signore mi faccio vedere la panzionetta tipo passato dobbiamo essere Michael Jensen Michael Jensen è troppo potente Michael Jensen esatto hai visto questo dopo passato Michael Jensen hai fatto pure male sempre con quell'espressione che ti menti da macio naso il macione dopo passiamo con Jensen buonasera dopo passiamo con Jensen una non sono riuscito a andare da sopra posso prenderlo così? quanto è? quanto è? si un minuto è per un secondo un minuto e 25 è più impegnativo eh si camerieri e pattini vabbè questo qua da qui no però e poi la torte no? non vale il cuore da qui prego è rimasto un po' grande di cielo oh yeah buonasera camerieri nooo scusa camerieri non ti fai fangare con l'altro che c'ha? ma che è un patch? un patch? ma che è un patch? in realtà è un po' male mi diceva la regia ok questi che vai ai battini non so da manco dalla parte non so dalla parte nostra giusto che si dà il custo no? no? contare contare grandissimo vuole la fregare che è? la bolla la bolla di sapone la bolla di sapone si mi ricordo la bolla di sapone no e dove ci penso io posso provare una bolla più grossa se vieni qui si posso provare anche più grossa la bolla ok se metto pressione alla bolla fa così scende scende non troppo se no vanno il liquido sino viale non parsi male no non parsi male è la furbizia è la furbizia dai ok moschito di nuovo anche nei minigiochi vai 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 moschito nei minigiochi tutti facci i malaguri ingracciati aiuto aiuto oi buona serra buona serra buona serra buonas dias buonas dias buenos dias caros ok rispigliati apposta avanza E vai! E vai! Ok Già ripeto è un po' piccolino La canzone non è che mi ha visto la mia voce Guarda come sta l'interno Chi? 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 Ah vero Giusto Hai ragione Ma va cagare cadete tutti i bastardi Ah ghiaccio verde cade ghiaccio verde c'è ma attaccato Buonasera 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 Eccomi Buonasera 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 Questa è fatta per vedere i campioni Buonasera Tutto I camerieri Allora Ecco quei camerieri Perché me la faccio umana Scusa me la faccio umana sti camerieri Sì ormai ne è stato pure conto di noi Non credo Non penso proprio È un casino Quanti rum Quanti rum Quanti rum Manina Ci sono altri rum Non l'abbiamo visto E' qui Salve manina Ok Questo segretino L'accetto molto volentieri Mosquito No niente mosquito Questo Ok Ah perché noi diventiamo grandi Ok ho capito Ok Quasi sapo io Ok E anche questo li abbiamo salvati Prendiamo la manina Ah la prima ci riesce ad aggrappare Anche che siamo piccoli Ok andiamo Ok Buonasera Ok prendo tutto Tranquillo E' una piccola Ma andiamo un po' Eh non ci arriviamo Come si fa Porca buc- Porca buc- Tutto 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 Prendi tutto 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 Dopo passano con Celsi